Forza, sento il coraggio di affrontare il mondo. Ti sento qui, imminente, spirito implorato. Rivelati. Dove sei, Faust? Sentivo risuonare la tua voce, che si avventava a me con tutte le sue forze. Spalancami le porte che nessuno mai vorrebbe aprire. Finalmente è il momento di mostrare con i fatti che la materia dell'uomo non ha niente di meno della maestà divina. Quel pazzo non si nutre dei frutti della terra. Tormento del pensiero, lo svia lontano, non si rende conto della sua follia. Se dirò all'attimo fermati, sei così bello, allora sì, mettimi in catene. Allora io sarò pronto a morire. Allora suoni la campana a morte, tu non servirai neanche più. Si fermi l'orologio, la lancetta cada, il mio tempo crolli nel passato. Pensaci bene, noi non ce ne scorderemo. Venite su, al villaggio. Lì ci sono ragazze più belle, birra più buona e risse più prima o prima. Per me è sua gioia. Lui di sicuro verrà via con te. Sulla pista ballerà solo con te. Professori, dottori, preti, filosofi, me non m'assilla nessuno scrupolo. Io maledico ciò che mi impiglia l'anima fra seduzioni, tormenti, che me la stringe in questa valle di dolore. Io maledico l'alta fattura che fa male al nostro spirito la sua prigione. Io maledico l'abbaglio dei sensi che si rovesciano dentro la nostra mente. Io maledico la falsità dei sogni, l'inganno del successo, di un nome conosciuto. Io maledico tutte le seduzioni del possesso. Questo tutto può sopportarlo solamente un dio. Ah, lui dimora lassù nella sua luce eterna. E noi, già scaraventati nell'abisso. E allora? Allora cosa sono io? Se mi è negata la vetta dell'umano verso cui anela ogni mio senso. Tu sei quello che sei. Adesso vieni, svelto, lasciati guidare e presto sentirai con intimo calore smuoversi in te Cupido con mille capriole. Cosa vedo? La più stupenda immagine di donna. Quell'uomo che sta sempre con te, io sento che lo detesto. Saziamo i nostri brucianti desideri negli abissi dei sensi. Se vi piace assaggiare tutto un po' ovunque e afferrare le cose solamente per un attimo, godetevi finalmente quello che vi piace. Quindi su, via, diamoci dentro, senza esitazioni. Tu non capisci, io non ti sto parlando di godere, io voglio la vertigine.
Dirò io che cosa fare. Parami questa. Appunto, dormiti adesso. Povera, povera puttanella. Lascia che queste mani, lascia che questo sguardo ti dicano quello che non si può dire. Dobbiamo abbandonarci interamente all'estasi, piacere interminabile. Tu spirito sublime, spirito della terra, tu mi riveli a me stesso. E dentro di me si aprono prodigi immensi. Invece di vagare in mezzo ai boschi, vostra libidine farebbe molto meglio a dare alla scimmietta il suo compenso per tutto questo amore. Poverina, fa una pena. Il tempo le appare interminabile. Gretchen, ma cosa pensi? Gretchen, che colpa porti nel cuore? Preghi per l'anima di tua madre, che hai fatto passare dal sonno a una pena eterna? No! Se potessi cacciar via i pensieri nemici che mi passano dentro! E anche a rischio di diventare nulla, compiere quel passo.